Allora, come ha detto, si siede, si rilassa, mette le dita sulle tempie e le fa ruoteare. A voce alta, ripete. Non me tole la capo, non me tole la capo, non me tole la capo. Non me tole la capo, no davvero, non me tole la capo, oddio che bello, miracolo, l'annunziata, miracolo, non me tole la capo, Giovanni, Giovanni, vieni, vieni Giovanni, Giovanni, mamma mia, Giovanni, tu dottore, c'è un bravo, mi ha fatto passare solo la capo. Non volevi in vai, ecco qua, la bella spasella, la Maria, la portavo? Sì, sì, il cuore, non mi spesso, devi dire a partita, io, lei. A cui vai? Ma capisci, ma questo è il numerato? Eh, ci segna punizione pure il numerato, come ne va, ho bugietto. Mamma, voglio te dire una cosa bella, di mia, ti deve fuggire così. Ma sta a beviti a un primo tempo, come spicciaglio, come faccio fare? Ma c'è il spase, insomma, ma sta a fidicare, non mi pensi proprio? Io parlo, ti dico una cosa bella, e non mi dico, sei un insensibile, un casone. Ma non è vero. Io non so perché ti ho sposato, e come me ne domando, perché ti ho sposato, che fessa che era, che fessa che era. E lo so, però io danno, ero innamorato, non ti ho portato per i fessati. Ti odio, ti odio, ti odio, l'escranziato! Ti odio, non mi amia, non mi amia. Ti odia, non mi odia, non mi mentira, parola, bocca, caillone, un addicchino. Ti odio, non mi vuoi chiud, non mi vuoi chiud, perché ti non mi pensi, non mi pensi, vai, non te accorgi dei miei. E come fai, io didico, non mi perdio? Si, non me pensi, perché ti è pensi solamente alla fatica, non ti accorgi di chiudermi. sei proprio indifferente alla mia presenza non ti accorto manco per esempio ma ieri faccio tagliare i capiti che non mi dico sul mezzo perchè ti è ben sicuro la fatica sta buona fatica, sta tornando la fatica sta venendo la fatica a me la faccio c'è la fatica è giusto è giusto perchè se ti è oggi C'è voi io? C'è voi io? C'è voi io? Dimmi? C'è voi io? C'è te lo chiesto poi insieme C'è già già chiesto ma niente? C'è già già chiesto? Una macchina, una monovolume che faccia la spesa, una casa a mare, una a suese, una carta di credito senza limiti e basta. E' stata moderata. Ma di Dio hai detto queste cose, uno che fa fatica che faccia i soldi. I soldi, i soldi, i soldi, c'è sotto i soldi! Invece ti sbagli, perché ricordati che non si compra tutto con i soldi nella vita. Le cose che hai nominate prima tutte, ma le fai. I soldi, i soldi. E no, ci vuoi. Ma c'è se n'affare la filmina degli sordi, c'è da se n'affare. Che quando l'ha dato mille euro, c'ha mezz'ora la spisica. E ci vuoi, allora. E ci vuoi, che c'è, no? E sì, e sì. Allora, c'è già, dimmi c'è già, forse. C'è già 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 già. C'è già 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 capita io voglio amore amore e che senso tutti i sensi soprattutto a quello ma che senza dire questo cazzo di dolore del capo che è tenuto sempre dei 30 anni da questo dolore del capo e me non mi chiede affreddato no no io non stai affreddato io sono morto proprio dentro e fuori soprattutto al centro ma perché ti dite a te non sa te? come amicidia senti cazzo di scorso sai no no non lo cazzo di scorso perché questa è una cosa grave questa è una cosa grave questo è un problema guarda che a chi è dato tanto male nel capo fino a poi e me e ora dottore me la faccio passare a mia la capo non mi dole più e a mia vado guidate su ma guidate sutta senti per favore cazzo di scorso sai cazzo di scorso ma perché non provi per lì allo dottore? io non ce le faccio che voglio come? come ce le faccio? e ce le dico come ce le dico? ma lo dottore che si le dico? che non funzioni e io ce le a dire capito o no? la vuoi capire? perché sono stanca di questa necrosi multipla non c'è vita là dentro e io voglio me faccio girare sulla giostra e ma non guarda l'altro pensa a me venga, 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 venga non ci va il dottore non ci va il dottore per favore il dottore, venga il dottore, venga ma non ci va il dottore ma non ci va il dottore ma non ti pensare ci cosa sai? ma vabbè tanto prova invece così non puoi uscire facci via stascio dottore via risorgimento ragazzi ma mi vث la picket vai mi pare resta fai bacheure merda non mi baci mai per questo affazio che l'ha dicda preme scusa don Antonio ci ha detto ammissa l'anno sestonata che sageio io che schien'ho detto don Antonio ammissa prima di uscire di casa abbaciate la vostra croggia eh che buono basta disgrazia basta 3 ore dopo, non torna sai, non torna, ma Bega è bravo il suo dottore, però gli ragoli proprio non ne faccia, a me non c'è speranza proprio, ma basta come ho passato due ore in mezzo, questo è troppo tempo dai, al mio 5 minuti ha spicciato e dice fanno così, ci sa che ci movimenti la parola con faccia, ciao, è tornato disperato, c'è niente da fare, eh vabbè, ma ce ne sperava io, ma davvero donna, rinvigorito, guarito di tutto, impossibile, è impossibile, ah sì, a me, eh ciao, Dico, fritti, si trasmandato, già mi ha salutato, ciao, ah, maledetti zinzari, già hanno cominciato, ah, oh mamma mia, c'è brutta sta pizzicatura, ma trovate niente, si sta attegando, non è successo niente, mamma mia, stai sem paura già, oh, mamma, ma ce ne spero l'idea, pure a me, mamma mia, ma ce ne spero l'idea, mamma mia, ma ce ne spero l'idea, si, no, si, no, no, si, eh, uh, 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 uh mi ha guarito, mi ha stato davvero una giunfana, mamma mia, mi è giunfana ma non lo bagnate questo è il baggio ma non ho una sigaretta, due chiacchiere, non è per niente romantico comunque ma ci si pensava, ci si pensava finalmente viz da tutta, e il quale 22 chili chili ciao e babbi ha vabbli Voi dentro? Voi dentro! Mamma, voi come stai me brote! Stai me giugno a me! Voi! Vai! Ui! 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 Cala qui! Oh! Pantai! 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 Ui! Madonna! Ah! Che animale! Che animale! Selvaggio! Mamma, che puledro! Mamma, ma guarda che burro che affascinante! Guarda se è bello! Eh! Rimbraccia! La paloma è niente! Che sicuro! Oh! Mamma mia! Mamma mia! Si è trasformato! Si è trasformato! Bello, mio! Bello! Bello! Molto buono! Sei! Molto buono venano! Non c'è problema! Ehi! Ah! Oh, la-ho, la mia! Navimana mia! Ahhhhh! E' una maluta che uscire con te, buongiorno! Sire! Sangre che del mondo! Al capo d'anno tutto mi la fatta un posto, sai? Basta! Non puoi chiudere ancora, sai? Da un'ora! Mamma mia! Mamma mia! Vedi, dammi un bagno! Dammi un bagno, eh! Ma che cazzo faccio? Faccio spiare? Faccio pedire, c'è france! Non nemmo ier, ma non nemmo ier, ma non nemmo ier! Disgraziato mi tradisci! Basta! Nei!